Mossa dal chino riverbero dei veri, sorresa dalla carezza intima degli spiriti, accesa dall'ardore implicito degli eroi mi guardi, e io te, a sorprendere schiusi gli spazi del tempo, luogo dei beati, dormienti, il sospiro di un attimo, l'intesa tessuta dal network pregnante della storia, manto sincronico dei giusti, implorato dalla fata turchina tra le rose e il profumo di baba, l'afflato morbido della giustazione, il commiato bello della leggerezza, sfarzo allegro per i giorni a venire.